La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendola a capelli del capo che gli avea di retro guasto. Poi cominciò: tu vuoi che io rinovelli disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando, pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole esser dien seme che frutti infami al traditor ch'io rodo, parlar e lagrimar vedrai insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quand'io todo. Tu devi saper ch'io fui conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché io son tal vicino, che per l'effetto de suo mai pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poi sia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi aver inteso, e cioè come la morte mia fu cruda, udirai e saprai se m'ha offeso. Breve pertugio, dentro dalla muda la qual per me ha il titol della fame e che conviene ancor ch'altrui si chiuda, m'avea mostrato per lo suo forame più lune già ch'and'io feci il mal sonno che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva a me maestro e donno, cacciando il lupo e i lupicini al monte perché i pisan veder Lucca non ponno. Con cagne magre, studiose e conte, Gualandi con Sismondi e con Lanfranchi, s'avea messo dinanzi dalla fronte. In picciol corso mi parieno stanchi lo padre e i figli, e con l'agute scane mi parea lor veder fenderli fianchi. Quando io fui testo innanzi la dimane, pianger sentì fra il sonno i miei figliuoli che eran con meco, e di mandar del pane. Ben se crudel, se tu già non ti duoli pensando ciò che il mio cor s'annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Già eran desti, e l'ora s'appressava che il cibo ne solea essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. E io sentì chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre, ond'io guardai nel viso a miei figliuoi senza far motto. Io non piangea, sì dentro impetrai. Piangevan elli, e Anselmuccio mio disse: tu guardi, sì, padre, che hai. Perciò non lacrimai né rispuos'io tutto quel giorno né la notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, io scorsi per 4 visi il mio aspetto stesso, ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei, pensando ch'io l fessi per voglia di manicar, di subito levorsi e disser: padre, assai ci fia mendoglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia. Quetami allora, per non farli più tristi. L'udì e l'altro stemmo tutti muti. Ahi, dura terra, perché non t'apristi? Poscia che fummo al quarto dì venuti, Gaddo mi si gittò disteso a piedi, dicendomi:
Padre mio, che non mi aiuti? Quivi morì. E come tu mi vedi, vidi cascarli 3 ad uno, tra il quinto dì e il sesto. Ond'io mi diedi già cieco a brancolar sovra ciascuno. E 2 dì li chiamai, poi che fur morti, poscia più che il dolor poté il digiuno. Quand'ebbe detto ciò con gli occhi torti, ripresi il teschio misero codenti, che fura all'osso come d'un can forti. Ahi, Pisa, vituperio delle genti del bel paese là dove il sì suona. Poi che i vicini a te punir son lenti, muovasi la capraia e la gorgona, e faccian siepe ad Arno in sulla foce, sì che li annieghi in te ogni persona. Che se il conte Ugolino aveva voce d'aver tradita te della castella, non dovei tu figliuol porre a tal croce. Innocenti facea l'età novella Tebe, Uguiccione il Brigata e gli altri 2 che il canto sul suo appella. Noi passammo oltre. L'ave la gelata, ruvidamente un'altra gente fascia non volta in giù, ma tutta riversata. Lo pianto stesso li pianger non lascia, e il duol che trovan sugli occhi rintoppo si volge in entro a far crescer l'ambascia. Che le lagrime prime fanno groppo, e sì, come visiere di cristallo, riempiono sotto il ciglio tutto il coppo. E avvegna che, siccome d'un callo, per la freddura ciascun sentimento cessato avesse del mio viso stallo, già mi parea sentire alquanto vento, perch'io, maestro mio, questo chi move, non è qua giù ogni vapore spento, ond'egli a me, avaccio sarai, dove di ciò ti farà l'occhio la risposta, veggendo la cagion che il fiato piove. E onde tristi della fredda crosta gridò a noi, o anime crudeli, tanto che data v'è l'ultima posta, levatevi dal viso i duri veli, sì che io sfoghi il duol che il cor mi impegna, un poco pria che il pianto si raggeli. Perch'io a lui, se vuoi che ti sovvegna, dimmi chi sei, e s'io non ti disbrigo, al fondo della ghiaccia ir mi convegna. Rispose adunque, i son frate Alberigo, i son quel dalle frutta del malorto, che qui riprendo dattero per figo. Oh, dissi io lui, or sei tu ancor morto? Ed egli a me, come il mio corpo stea nel mondo su, nulla scienza porto. Cotal vantaggio ha questa Tolomea, che spesse volte l'anima ci cade innanzi che tropos mossa le dea. E perché tu più volentier mirade le ventriate lacrime dal volto, sappie che tosto che l'anima trade come feci io, il corpo suo le tolto da un demonio, che poscia il governa, mentre che il tempo suo tutto sia volto. E la ruina in si fatta cisterna, e forse pare ancor lo corpo suso dell'ombra che di qua dietro mi verna. Tu devi saper se tu vien pur mogiuso, egli è ser Branca d'Oria, e son più anni poscia passati che il fussi racchiuso. Io credo, disse lui, che tu mi inganni, che Branca d'Oria non morì un quanche, e mangia, e bee, e dorme, e veste panni. Nel fosso su, dissel, de Malebranche, là dove bolle la tenace pece, non era ancor giunto Michel Zanche, che questi lasciò il diavolo in sua vece nel corpo suo, e un suo prossimano che il tradimento insieme con lui fece.
Ma distendi oggimai in qua la mano, aprimi gli occhi. Ed io non glieli apersi, e cortesia fu lui esser villano. Ahi, genovesi, uomini diversi d'ogni costume e pien d'ogni magagna, perché non siete voi del mondo spersi? Che col peggior spirito di Romagna trovai di voi un tal che per sua opra in anima in cogito già si bagna e in corpo par vivo ancor di sopra.